Buonasera e buon lunedì santo a tutti. Quest'oggi andremo a leggere un passo del Vangelo di Giovanni che oggi la liturgia ci propone. Dal Vangelo secondo Giovanni. 6 giorni prima della Pasqua, Gesù andò a Betania, dove si trovava Lazzaro, che egli aveva risuscitato dai morti, e qui fecero per lui una cena. Marta serviva e Lazzaro era uno dei commensali. Maria allora prese 300 grammi di profumo di puro nardo, assai prezioso, ne cosparse i piedi di Gesù, poi li asciugò con i suoi capelli e tutta la casa si riempì dell'aroma di quel profumo. Allora Giuda Iscariota, uno dei discepoli che stava per tradirlo, disse: perché non si è venduto questo profumo per 300 denari e non si sono dati ai poveri? Disse questo non perché gli importasse dei poveri, ma perché era un ladro e siccome teneva la cassa, prendeva quello che vi mettevano dentro. Gesù allora disse: lasciatela fare, perché ella lo conservi per il giorno della mia sepoltura. I poveri infatti li avrete sempre con voi, ma non avrete sempre me. Intanto una grande folla di giudei venne a sapere che egli si trovava là e accorse, non solo per Gesù, ma anche per vedere Lazzaro, che egli aveva risuscitato dai morti. I capi dei sacerdoti allora decisero di uccidere anche Lazzaro, perché molti giudei se ne andavano a causa di lui e credevano in Gesù. Bene, quest'oggi il passo di questo Vangelo è molto particolare e molto bello. Ci dà tante nozioni, è ricco di significati, di simbolismi. Ieri abbiamo festeggiato la Domenica delle Palme che ci ha introdotti in questa settimana santa, la settimana nella quale Gesù arriverà al culmine eh, del progetto che il Padre gli ha chiesto di portare al termine. In questo Vangelo si narra di una cena, si racconta di una cena venuta a Betania 6 giorni prima della Pasqua, nella casa di Lazzaro, di Marta e di Maria. Un luogo per Gesù molto caro a lui, era il luogo dove andava a trovare gli amici, un luogo molto semplice, infatti Betania significa proprio casa di povertà o di afflizione. Ebbene, questa afflizione in qualche modo la si vedrà più avanti, no? Quando durante la cena Maria viene, si gettò a terra e cosparse di profumo i piedi di Gesù, i piedi del Maestro. E questo segno così particolare, questo gesto così umile ma tanto bello. Maria era piena di amore per Gesù e questo amore glielo ha dimostrato attraverso questo unguento che è proprio un profumo tipico di quella località e costava molto, infatti come anche Giuda dirà più avanti perché non si è venduto per 300 denari.
ma Maria poteva tenerselo per sé, dato che era un profumo così importante e costoso, ma Maria pensa di farne un qualcosa di meglio. Lo getta ai piedi del maestro e gli profuma i piedi. In altri Vangeli Maria gli profumerà anche il capo con questo olio, con questo unguento. E talmente che ne butta, talmente che ne fa uso che il suo profumo, ecco, riempie tutta la casa. Ecco, questo profumo che riempie. Ad oggi come noi possiamo rapportare questo gesto nella nostra vita? Riempire del profumo il maestro, riempire con il nostro amore il maestro, riempirlo del nostro amore, il nostro profumo più prezioso è quello che noi portiamo nel nostro cuore e che ogni giorno Gesù è lì seduto e non impedisce di fare questo gesto, ma anzi, come dirà a Giuda, lasciatela fare, perché ella lo conservi anche per la mia sepoltura. Quindi questo gesto non soltanto è un gesto da una donna che in qualche modo ecco, riconosce no, la divinità di Gesù, non solo lo fa come un gesto d'amore, ma anche perché questo gesto in qualche modo ha come significato, ecco, questo preludio, no? Di quanto Gesù dovrà vivere. Betania, casa di afflizione. Questo olio che viene sparso ai piedi di Gesù come segno di afflizione per quello che Gesù dovrà vivere a pochi giorni dalla Pasqua. Questo momento così importante e cruciale per Gesù, nel quale dovrà in qualche modo, ecco, donarsi totalmente nelle mani del Padre per il bene dell'umanità, per il bene dei suoi figli, fino a dare la vita. Ebbene, questo profumo, ecco, quindi raffigura in qualche modo la sofferenza che dovrà vivere e sperimentare Gesù. Ma in questo caso questo profumo in qualche modo dà sollievo a Gesù. Dà sollievo non in quanto un effetto benefico, eh, pratico, ma dà sollievo perché è il gesto con il quale è nel gesto, è nel significato che Maria ha cercato di dare a Gesù che lo rende importante e prezioso. Oggi purtroppo non riusciamo mai a tempo per onorare Gesù, no? Siamo così presi e indaffarati, ma viviamo un periodo nel quale siamo costretti a stare in casa e questo momento noi lo possiamo utilizzare per accogliere Gesù, come è stato accolto da Lazzaro, da Maria e da Marta. Loro lo hanno tenuto per una cena. Spesse volte Gesù andava a Betania per ristorare con loro, con i suoi amici.
un affetto molto prezioso per Gesù. Lazzaro che, come viene detto all'inizio, era morto, Gesù l'ha ricondotto alla vita, quindi pensiamo quanto Gesù in qualche modo tiene conto del bene dei propri amici. E Gesù quindi ristorava a casa loro. L'invito che oggi Giovanni ci fa attraverso il suo Vangelo è proprio questo, quello di far entrare nella nostra casa Gesù, nell'accogliere Gesù nella nostra vita e di essere un po' come Marta, di essere pronti a gettare il nostro profumo ai suoi piedi affinché Gesù possa riempirsi del profumo del nostro amore. È tutto quello che Gesù ci chiede. In un altro passo del Vangelo parallelo, quando si rivolge a Simone, dirà, vedi, ella ha bagnato i miei piedi con le lacrime e li ha asciugati con i miei capelli e tu non mi hai dato neanche un bacio. Quindi vedete come Gesù cerca il contatto con la propria creatura, con il proprio figlio. Questo Gesù che è in continua ricerca di amore. Nei confronti di questa donna Maria, quando tutti si scandaliscono, ella ha compiuto un atto insignificante sotto certi aspetti, ma Gesù ha detto lasciatela fare. Gesù vuole nella nostra vita, vuole lasciarci fare soprattutto quello che è bene. E penso che il migliore bene che Gesù possa accogliere è quello di amarlo e appunto questo gesto di estendere, no, il nostro profumo su di lui, riversando su di lui tutto il nostro amore. Solo questo Gesù ci chiede. Mancano pochi giorni alla sua passione e Gesù verrà ricoperto di questi unguenti nel giorno della sua sepoltura. Ma quello che noi possiamo fare, soprattutto in questo tempo dove non ci è consentito per motivi, ecco, di sicurezza, di poter fare le nostre visite in chiesa, nel poterci comunicare. È importante che ad oggi possiamo in qualche modo alleviare già da adesso le sofferenze che Gesù sta portando sulla sua pelle. Perché questo momento così difficile sicuramente a Gesù reca tanto dolore. E noi possiamo riparare a questo dolore appunto facendo come Maria, nel riversare il nostro profumo, il nostro amore ai suoi piedi, e non solo ai suoi piedi, ma a tutta la sua divina persona. Quindi cerchiamo di veramente di essere come Maria, cerchiamo di dare tutto noi stessi e di non risparmiarci niente in ogni attimo della nostra vita. Cerchiamo di beneficare questo corpo che sta per essere in qualche modo addolorato, un corpo che sta per essere crocifisso. Gesù ha dato tutta la vita per noi e l'ha data per amore. Quindi noi non rendiamo vano neanche un attimo della nostra vita e riversiamo tutto quell'amore che Gesù ha riversato su di noi, riversiamolo anche noi verso di Lui, affinché Egli possa godere del nostro amore
ora e per sempre. Amen. Grazie a tutti e ci ritroviamo domani alle 19:30. Buona serata.